Seguimi su Twitch E noi qua ci concentriamo però adesso E noi qua ci inconcentriamo adesso perché partiamo diciassettesimi E non è un... una cosa tanto bella partire diciassettesimi Perché cazzo bisogna recuperare un botto Per fortuna qui c'era subito la curva La moto non si è impennata alla partenza O forse ha fatto una partenza decente Chi lo sa Ok, uno l'ho fatto cad... sempre Lorenzo dalla porta eh Ma ne ha fatto cadere anche un altro Però noi stiamo già scavalcando una marea di posizioni Bello Uh, Elena qua... e qui la rischio sempre Vado sempre all'esterno e non ne supero mai uno Eh, mo... mo è difficile Uh, scusa, scusa, scusa Non l'ho fatta apposta, sono sincero Non l'ho fatta apposta, non volevo Baldassari è nono Eh, no, Baldassar Devi startene nono però, nono ottavo Però, eh Baldassari non è stupido, Baldassari... Eh, piano piano Io supero uno E lui ne supera un altro Figlio di troia Stiamo facendo a gara chi ne supera di più Vorrei capire perché le medie che dovrebbero durare di più Stanno durando di meno Di una gomma soft, cazzo Bella Come l'ho imbrogliato, si è girato e l'ho superato Manco se ne è accorto Ui, chi è questo? Navarro Non fare il coglione, Navarro Non c'ho più le ruote Allo stesso tempo si stanno staccando da me Eh, io c'ho il posteriore andato Completamente andato Forse era meglio mettere una hard Oh, Lowess ha provato a superarmi Eh, quando... Madonna la ruota Madonna la ruota, cazzo Brutta veramente Chiudi, chiudi, chiudi Ottimo Ottimo, tienila Tienila Abbiamo un giro di lotta Un giro di lotta assurdo Dove forse le sportellate Non servono Servono i Kalashnikov qui all'ultimo giro, eh Almeno Qualcosa me la porta a casa Oh, scroto vivente Finalmente sei caduto Così eviti Di superarmi Eh, brutto, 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 brutto No, non ce la fa, non ce la fa la moto C'è il rischio che secondo me cado addirittura, eh Guà Il problema è che Sono talmente sbilenco nei movimenti Che metto in crisi a tutti Finire la gara senza gomme E con il limite del carburante Ne ho fatto cadere un altro Chiamami pezzo di merda Ne ho fatti cadere due addirittura Ercast Bella per te Bella per te, veramente Infatti, oh, mica, arriva un follo E faccio una partenza perfetta Ma vedi te Ma vedi te Non toccatemi che c'ho le hard Non toccatemi che c'ho le hard Altrimenti cado subito Grazie Tienila, tienila, tienila Che dobbiamo vincere Assolutamente Troppi punti persi Dai Largo, no Si devono riscaldare ste gomme Si devono riscaldare purtroppo Pieno di gente C'ho le altre persone Purtroppo MotoGP non viene portato Eh, vabbè Non sanno cosa si perdono Eh, sarà una gara bella C'ho Marini attaccata al buco del culo Non sarà semplice questa, eh Con Marini così Baldassarri torna terzo, cazzo E me la sto guidando anche bene, eh Sperando di non Portarmi la sfiga addosso Però la sto guidando abbastanza bene E siamo all'ultimo giro Manco me ne sono accorto Dovrei arrivare primo Nonostante la penalizzazione Perché comunque ce li ho molto distanti Sperando che Baldassarri Sia arrivato terzo almeno Lo spero vivamente E la prima vittoria di oggi Arriva in Repubblica cieca, cazzo Partito male Abbastanza Ah no, dai No, no, no Non siamo partiti assolutamente male Ottimo Ottimo Sono partito bene Si Nakajima Nakajima Guardami negli occhi Aiutami a vincere sto moto mondiale Arriva a secondo E non rompere i coglioni, eh Grazie Uè Ma no Ecco Se tu ti metti in mezzo Perché ti do colpi Eh, caro mio Io qua devo rallentare Voi non so perché Eh Boh Non perdete mai Io Baldassarri di merda Io voglio la seconda vetro di fila Spostati, cazzo Iniziamo a fare i pazzi, va Me lo posso permettere in questi settori Me lo posso permettere di fare il pazzo Vieni qua, Baldassarri Vieni qua, Baldassarri Vieni qua Voglio vedere chi è più pazzo a fare le staccate Guarda che se non ti sposti E cos'è? Non c'è le palle di fare se staccatone, ah Non ce l'hai le palle di fare se staccatone, Baldassarri Che c'ho anche già più benzina di te Uuuuh Baldassarri Baldassarri È caduto È caduto Ops Io non l'ho toccato Era dietro di me Io non l'ho toccato Mo' io non devo fare coglionate Devo arrivare primo per forza Mo' io devo Devo ragionare Cosa che non fa per me Uè, cicci Non provate a recuperarmi però, eh Sì, cazzo Come le rischio, l'ultimo settore Come lo rischio Però come li stacco anche Li do quella Quel Mezzo seconda A parer mio Importante Infatti Infatti A dare L'accelerata piano piano Come usci dalla curva piano piano Poi ovviamente appena L'hai presa bene Dai il colpo tutto totale Oh, Baldassarri non si vede più Addio Cosa che con me non succede Aia Come l'ho rischiata Uh, lungo No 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 Uh, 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 uh Mamma mia come ho rischiato di cadere Ma ho Ho finito Due di fila Che miracolo di merda Che siamo riusciti a fare in MotoGP Baldassarri Si è ritirato Ciò vuol dire Che le abbiamo giucciato 25 punti Caro amico mio Ti scrivo Che i rischiati a fare in MotoGP Che i rischiato di udo